Musica Ma squalificato la quarta o? La quarta, la quarta Tutta la difesa in manca, capito? Ecco tu C'è! No! L'hai fatta! L'ho fatta! Ecco tu C'è! No! Te riprendo il video Sarai deficiente Sarai deficiente C'è un stile E' visto? No, l'armi, questa è forte Lunga Buona, buona Dai! Puttalo giù per Dio! Vai, vai, vai Tira! Tira! Tira, jumpy! Tira, jumpy! Dai! Tira! Buona! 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 Tira! Tira! Vesti! Tira! ти! Tira! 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 no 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 le fettire le fettire le fettire le fettire no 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 le fettire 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 dai fatto fatto puntalo bravo fatto tira video domani tira bravo viaggio dai provati da fuori bella bella fatto dai che cade bravo dai dai che farretta fa il santo fa diventare santo ohhh aboliscelo cazzo no chi è il primo banco se non è bella è gol e dai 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 l'ha fatto contro piede micidiale dai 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 no no si bing no é importante gol dai uur dai uur dai uur dai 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 ti elettrippi no dai uur dai uur dai uur dai uur dai ma è un po' di sbagliato vai Rocco! dentro! dai! bella farla! dai! va bene, va bene, dai! va bene così! dai raga! dai Giulio, vai Giulio! dai Giulio! non sticare Giulio! Giulio! dai Giulio! Il Pio Stigli è giuro! Dai! Eccolo! Eccolo! Ma che lì? No! Dai! Uccidilo! Uccidilo! Willi? Dai, va bene! Dai addosso, vai patto! Dai, dai, dai! Non ce la fai! Non ce la fai! Non ce la fai! Baldino qua! Baldino! Quando non ce la fai! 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 Allora, no? Dio, no? Dai, infatti non c'è più, se vedete che ci la fa... Non c'è più, ma... Questo è buono? Dai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Eeeeeee! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah! Dai, dai, dai! Questo è buono! Dai! Nooo! Dai! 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 Eeeeeee! Raga! Azziziato! Nooo! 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 Cosa fa? Ma va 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 gli è presa? E' presa la Pippa? Nooo! Nooo! Cosa c'ha? Dai, Franci va bene! Dai, Franci! bravo Willi dai che gol dai che nostra vita dai Vito ma Giulio ma Giulio dai Giulio basta che arriva a pensare gol c'è dai Vito no no bella ma eppure no andando ai giorni a stessa aiuto a qualcuno passati ciali no no Grazie a tutti